E' facile innamorarsi di lei. Il suo sguardo è infinito. Facile perdersi tra i colori acquarellati delicatamente. Sconfinano ad essere lì, nel suo essere fatto. Il suo sorriso ha l'incanto del bacio, rosati come la cipria. I suoi capelli luminosi profumano di dolcezza, qualche ciocca appena mossa che scende liberamente fino a lambire la seta sulle spalle. Un aspetto fiorente, vellutata come una rosa al bianco che risorge, al colore sulle guance, si manifesta semplicemente nel profilo respiro aperto che dona gioire e avvolge l'amore. Ma non sarà lei, ma tu nel suo cuore potrai leggere poesie d'amore. Se un giorno ti allontanerai per timore, avrai di che amare. Grazie a tutti. Grazie a tutti.